Brutto sacco di merda! Ti farò un culo così! Fai mona, metti una roba, tutto, metti... I ladri sono qua stasera! Non abbiamo paura! Dai! Aprire le porte! Dai! Apriamo le porte! Dai! Ma non può spasare le porte! Non stiamo con i delinquenti! Non con le guardie! Oddio, oddio! Qui tu non piangerai! Ti faccio vedere io! Simpatico! Ma bisogna essere degli stronzi però, eh! Qui si riga diritto e basta! Alzati in piedi, tirati su! Vi ammazzo a forza di ginnastica! Vi faccio venire i muscoli al buco del culo! Ostia, dentro! Io ti metto sotto! Io ti spito il cranio e ti cago in gola! Entra dentro lì, mona! Qua arrivano le bombe! Chiudi quella porta lì per favore, va là! Ma cos'è sto telefono, porco Dio! Ormai il telefonino che l'antice anche a quattro anni? Oddio! De Dio! Cos'è che è caduto dall'altra parte, Dio? Si sgomberà! Dai, va là, dai, va là! Si sgomberà! Basta! Cosa? Che cazzo che è qua sotto? Dio, canna, madonna! Dai, andiamo! Bugie! Porco Dio! Rispetta la chiesa! Rispettala! Mi sono distratto! Eh, mi sono... Sentivo, mi sono distratto e sia! Cazzo! Ma è possibile che sia così degli imbecilli? Però! Senti, senti! Dio! No, dai, dai, dai! Porco Dio! Fuck you! riducendo le no, dai, dai mamma sandwich! Senti, senti!